Si tratta della prima volta in assoluto che in città si registra la realizzazione di un festival di musica classica e lirica. Ci sono stati, negli anni passati, dei singoli eventi, anche con ottima riuscita, ma mai un'intera rassegna di spettacoli racchiusi in un festival. Non nasconde l'emozione il direttore artistico Alessandro Tirotta, che, nel presentare questa prima serata di Gran Galà della Lirica, sottolinea l'assoluta novità comunicando, in ogni ordine di posti, anche la volontà dell'amministrazione comunale del sindaco Giuseppe Falcomatà di renderlo un festival permanente, storicizzandolo nel tempo. Questo ciclo di eventi, come successo per Radici, è stato finanziato dal Comune con i fondi PN Metro Plus 2024-2027 Distretto Culturale, un cospicuo finanziamento che, per tre anni, garantirà la prosecuzione dei festival programmati nella loro prima edizione in questa estate regina. A ricordarlo dal palco, il delegato alla cultura Filippo Quartuccio, che, portando i saluti del sindaco Falcomatà, ha rimarcato la scelta culturale e la volontà espressa dall'amministrazione nell'investire del settore della lirica. Il programma della serata è ricco e prevede una selezione di perle dell'opera lirica italiana. Da Verdi a Mascagni, passando per Donizetti e Puccini, Nabucco, Tosca, Il Trovatore, Il Barbiere di Siviglia, Turandò, la scelta è ampia e il pubblico freme per lasciarsi alletare le orecchie e l'anima dall'ottima orchestra e dal coro, composti da professionisti regini. Il pubblico partecipe garantisce un coinvolgimento emotivo in un crescendo che ha accompagnato con scrosci di applausi tutti gli artisti fino alla conclusione di tutto lo spettacolo.